... ... sono bellissimi mi sembra di volar con loro per left usito Bisognerebbe, bisognerebbe tirare giù la reti per pescare. Alba, aiutatela! Ce la faccio! Dove cazzo stiamo andando? Forza! Non ce la facciamo! Ce la dobbiamo fare! E' bella, non ce l'abbiamo in Alba! I due, da sola non ce la fai! Ehi tu! Cosa? C'è da spazzare il ponte! Forza, venga, godo veloce! Tu! Tu! A te, così! Vai a pescare! Vai! Forza! Forza! E tu! Tu! E tu! Ha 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 ha! Tu! E tu! Grazie a tutti.